Motore potente, ciclistica reattiva, elettronica zero, ma ABS di serie. La nuova Kawasaki Z1000 è così nuda e pura, come dire, vecchia scuola. Un prodotto che parla chiaro, 142 cavalli tutti nelle mani, nel polso di chi sceglie il divertimento Z. Insomma, patti chiari, qui il piacere di guida, quella vera, quella senza troppi filtri, traduci traction control, è l'offerta, con un design che sottolinea il concetto, unico, aggressivo e inconfondibile, forte nelle linee, moderno in dettagli come i due fadi a LED anteriori o finiture eccellenti. Il motore non cambia nelle quote, ma si aggiorna. 1043 cm cubi, 4 cavalli in più e 111 Nm di coppia massima. Rapporti oggi più corti, tiro in basso da sensazioni forti, fluido, regolare, potente. Risposta puntuale e sincera, a lungo infinito, tanto che quasi non ti sembra di dover cambiare marcia quando arrivi nella zona rossa del contagiri. E poi un sound coinvolgente. La ciclistica si aggiorna ma rimane fedele alla sua tradizione. La Z1000 devi guidarla, non è un peso più ma 220 kg in ordine di marcia, ma quando lo fai ti diverti alla grande. Avantreno molto rigoroso, infonde grande fiducia con la stabilità in percorrenza curve da riferimento, soprattutto in quelle veloci. La guida è intuitiva, più fisica che su alcune competitor, però non impegna, perché la sua ciclistica è davvero molto molto bene equilibrata. Nuovi anche i cerchi a 6 razze, più leggeri di 1,5 kg. Cambia la forcella, regolabile, oggi Showa Big Piston Fork da 41 mm e freni Toshiko al top. Pinza monoblocco e pompa, entrambi radiali, doppio disco da 310 mm. Frenata modulabile e potente che piace anche nell'ABS. La posizione di guida è adesso più in basso, più caricata in avanti. La sella non è morbida, ma per scelta, per non distorcere la percezione di cosa succede alla ruota posteriore. Kawasaki Z1000 insomma non tradisce il suo credo, aggressiva nel design, coinvolgente e sportiva nelle prestazioni. Non è un modello derivato dalla carenata, ma fine a se stesso. Non imbriglia il suo carattere sportivo, ma lo esalta nel divertimento, almeno per chi ama le moto sincere, che lasciano ancora al pilota il controllo totale del mezzo. Niente beat e byte, ma ciclistica reattiva e molto ben messa a punto. Insomma, la nuova Kawasaki Z1000 punta tutto sull'aggressività, 12.290 euro il suo prezzo.